All'aeroporto italiano, il passaporto, la carta d'imbarco, il bagaglio a mano, il bagaglio da stiva, decollo, atterraggio, l'atterraggio, il check-in. All'aeroporto, il passaporto, la carta d'imbarco, il bagaglio a mano, il handbag, il bagaglio da stiva, il che si tratta, il decollo, l'acquillare, l'atterraggio, l'atterraggio, l'habut, l'abbuto, l'abbuto, il check-in, il check-in, tasgili l'usul. Buon viaggio!